Le nude Tenebbero ragazze seminude o nude Belle ragazze seminude o nude Che danzano nude o danzando si spogliano O seminude giocano in luci e colori In un locale con musica e gente O nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista O nude posano a fare un fotografo E' bello, non rompetevi le balle Non rompetevi le balle con i vostri discorsi volgari, maschilisti O susseguosi femministi Che in questo caso, è curioso, no? Vanno a parare allo stesso dispregio Non rompetevi le balle Direi che queste cose fanno schifo Perché anche la tv di Berlusconi le fa E' come dire che Dante fa schifo Perché anche Bondi le poesie le fa Belle ragazze seminude o nude Che danzano nude o danzando si spogliano E' un patrimonio dell'umanità Che l'UNESCO dovrebbe tutelare Affascinava 8.000 anni fa Finché c'è vita, affascinerà E la ragazza che lo fa Io la guardo con vasta gratitudine Aggiunge al mondo un tocco di splendore Ruba un poco di luce Contro il buio morace che noi tutti attende Con il suo sogginio stronzo Vedere ragazze seminude o nude Nell'armonia del corpo in movimento E' bello Non rompetemi le palle Né rompetele a loro Guardatele piuttosto E se siete fortunati Bacciatele E anche fidanzatevi ci Purché Dopo fidanzate Non diciate loro Di smettere di danzare seminude o nude Se avete quell'idea Piuttosto Astenetevi ci Carlo Il titolo è in francese Si intitola Paris, le start de janvier Dollaro Dio Crepa per noi Alla Dio Crepa per noi Euro Dio Crepa per noi Yahweh Dio Crepa per noi Potenti di tutte le religioni Crepate per noi Potenti di tutte le banche Crepate per noi Santi criminali Crepate per noi Beati imbecilli Crepate per noi Maschio Dio Crepa per noi Vergine Dea Crepa per noi Arcangeli delle armi Crepate per noi Troni e dominazioni Crepate per noi Sacri Vangeli del potere Crepate per noi Epistole dell'ipocrisia Crepate per noi Timore nostro Crepa con noi Bigliaccheria nostra Crepa con noi Si è vituperato e maledetto In ogni momento Il nostro umile Inutile lamento Porco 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 È il potere Re dell'universo I cieli e la terra Sono pieni Della sua bobbia Ci danna Ci danna Ci danna Uccidendo ogni sogno Agnello di Dio Sgozzato in ogni parte del mondo Non avere pietà di nessuno Agnello di Dio Sgozzato in ogni parte del mondo Togli a noi Questa pace Di morte Figli nostri Che state sulla terra Riprendete Il vostro nome Abbiate la vostra libertà Come in cuore Così nelle mani Cancellate ogni debito E fate che a nessuno Manchi il pane quotidiano Cadete nella tentazione Di ripararvi dal male Vivete ogni amore Non possedete altro mai Che la vostra meraviglia Amén